lezione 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 bolt palla bolt palla bolt palla bolt palla via essere via essere via essere via essere più città più città più città più città ven amico ven amico ven amico ven amico ifra a partire dal ifra a partire dal ifra a partire dal ifra a partire dal got bene got bene got bene got bene hi ciao hi ciao hi ciao hi ciao hi qui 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 what tome what tome what tome what tome come lex lezione lex lezione bolt palla bolt palla via essere via essere più città più città ven amico ven amico ifra a partire dal ifra a partire dal got got bene got bene hi ciao hi ciao here qui here qui what come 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 ja io ja io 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 ja io i nel i nèl i nèl i nèl info intradurre info intradurre info intradurre info Introdurre, le, permettere, le, permettere, le, permettere, le, permettere. Pe, simpatico, pe, simpatico. Facchia, parco, facchia, parco, facchia, parco. Spelle, giocare, spelle, giocare, spelle. Giocare, spelle, giocare. Wiedenskip, scienza. Wiedenskip, scienza. Wiedenskip, scienza. Sì, vedere. Sì, vedere. Sì, vedere. Sì, vedere. Ciochi. Grazie. Ciochi. Grazie. Ciochi. Grazie. Ciochi. Io Nel Infur Introdurre Introdurre Le Permettere Le Permettere Pen Simpatico Pen Simpatico Farquire Parco Farquire Parco Spille Giocare Spille Giocare Videnskab Scienza Videnskab Scienza Si Vedere Si Vedere Taki Grazie Taki Grazie Chil Chil A Chil A Chil Chil A Op Su Op Su Op Su Op Su Van Caldo Vam Caldo Vam Caldo Vam Caldo Vis Vis Noi Vis Noi Vis Noi Ven Ven Benvenuto Benvenuto Ven Con Benvenuto Ven Con Benvenuto Benvenuto Welcome Tu, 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 tu. Tu, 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 tu controller, dai un'occhiata classe come? venire til a op su op su warm caldo varm caldo vis noi vis noi velkommen benvenuto benvenuto tu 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 brua fratello brua fratello controller dai un'occhiata controller dai un'occhiata classe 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 come come venire come venire venire on'sculning scusa on'sculning scusa on'sculning scusa on'sculning scusa to avere to avere to avere to luce ascolta luce ascolta luce ascolta luce ascolta mitt mezzo mitt mezzo mitt mè mezzo mè mén mezzo moon mattina moon mattina moon mattina Maun. Mattina. Muo. Madre. Muo. Madre. Muo. Madre. Cuclip e perdere. Cuclip e perdere. El. Tutti. El. Tutti. El. Tutti. El. Tutti. Maisel. Mistissa. Maisel. Mistissa. Maisel. Mistissa. Maisel. Mistissa. O. E. O. E. O. O. E. O. E. Onsculning. Scusa. Onsculning. Scusa. O. Avere. O. Avere. Lütz Ascolta Lütz Ascolta Mitten Mezzo Mitten Mezzo Morn Mattina Morn Mattina Mù Madre Mù Madre Cuclip e Perdere Cuclip e Perdere L Tutti L Tutti Maisel Me stessa Maisel Me stessa O E O E Noun Nome Noun Nome Noun Nome Noun Nome Niche Nuovo Niche Nuovo Niche Nuovo Niche Nuovo Fostel Fostel IMAGINARE Fostel IMAGINARE Fostel IMAGINARE IMAGINARE Mascine, Mă-kina, Mascine, Mă-kina, Mascine, Mă-kina. buco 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 vestito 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 kunstner artista kunstner artista kunstner artista kunstner artista fallen avanti fallen avanti fallen avanti foran avanti hemmelighed segreto hemmelighed segreto hemmelighed segreto hemmelighed segreto teige cra sotrere teige far sotrere teige far sotrere teige far sotrere Noun Nome Noun Nome Niche Nuovo Nuovo Postel Immaginare Postel Immaginare Meschina Macchina Meschina Macchina Tull Buco Tull Buco Chiol Vestito Chiol Vestito Kunstner Artista Kunstner Artista Foran Avanti Foran Avanti Hemmelighed Segreto Hemmelighed Segreto Trække fra Sotrarre Trække fra Sotrarre Expedient Impiegato Expedient Impiegato Impiegato Expedient Impiegato Expedient Impiegato Store Grande Store Grande Store Grande Store Frig Friggere Friggere Steed Friggere Steed Friggere Fallen partire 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 nessuno inventare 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 popolare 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 semplice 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 il casco il casco il casco il impiegato stor grande sted friggere sted friggere falle partire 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 popolare popolare ing semplice ing semplice il casco il casco il scopo il scopo il scopo sopra sopra meaning opinione essere d'accordo volsom violento chimp combattimento che sia posto che sia posto che sia posto che sia posto scivolare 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 il fuoco il fuoco il fuoco il fuoco slap rilassare slap rilassare poi se avete scorta poi se avete scorta o sopra o sopra meaning opinione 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 essere d'accordo essere d'accordo volsom violento volsom violento chimp combattimento chimp combattimento plesia posto plesia posto glu scivolare glu scivolare il fuoco il fuoco stolt orgoglioso stolt orgoglioso stolt orgoglioso stolt orgoglioso stolt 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 cavallo stolt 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 Biblioteca. Fosskill. Differenza. Fosskill. Differenza. Fosskill. Differenza. Differenza. Vvero geben. VRO. VAS SOM HELST NULLA FRIVILI VOLONTARIO FRIVILI VOLONTARIO FRIVILI VOLONTARIO FRIVILI VOLONTARIO FANTASTISKE STUPEFACENTE FANTASTISKE STUPEFACENTE FANTASTISKE STUPEFACENTE FANTASTISKE STUPEFACENTE REIGE RIGA REIGE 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 BYGNING COSTRUZIONE BYGNING COSTRUZIONE PÜKNING COSTRUZIONE PÜKNING COSTRUZIONE VISCH SUSURRO VISCH SUSURRO VISCH SUSURRO VISCH SUSURRO STOLT ORGOLGIOSO STOLT ORGOLGIOSO HIST CAVALLO HIST CAVALLO BIBLIOTEK BIBLIOTECA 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 FORSCHEL DIFFERENZA FORSKEL DIFFERENZA HVA SOM HELST NULLA HVA SOM HELST NULLA FRIVILLI VOLONTARIO FRIVILLI VOLONTARIO FANTASTISKE STUPEFACENTE FANTASTISKE STUPEFACENTE RECKE RIGA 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 BYGNING COSTRUZIONE BYGNING COSTRUZIONE VISCHE SUSURRO VISCHE SUSURRO STADI ANCORA STADI ANCORA STADI ANCORA STADI ANCORA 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 Informazione Grafico Grafico Son o rasc Salutare Son o rasc Salutare Spen Secchio Spen Secchio Spen Secchio Spen Secchio Sej Difficile Sej Difficile Sej Difficile Sej Difficile Molte Pasto Molte Pasto Molte Pasto Spil Refjudo Spil Refjudo Spil Refjudo Spil Refjudo Fresco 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 Stadig Ancora Stadig Ancora Aktivitet Aktività Aktivitet Aktività Informazione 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 Diagram Grafico Diagram Grafico Son o rasc Salutare Son o rasc Salutare Span Secchio Span Secchio Sej Difficile Sej Difficile Molte Pasto Molte Pasto Spil Refjudo Spil Refjudo Fresco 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 Omsorg Cura Omsorg Cura Omsorg Cura Cura Milieu Ambiente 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 Fremraun Eccellente Fremraun Eccellente Fremraun Eccellente Fremraun eccellente forain inquinare forain inquinare forain inquinare forain inquinare vi invece di venere vinciare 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 vincere suonnded salute suonhede salute suonhed salute SONHED SALUTE VIGTISTE PRINCIPALE VIGTISTE PRINCIPALE VIGTISTE PRINCIPALE VIGTISTE PRINCIPALE INGENIØR INGENIØRE INGENIØR INGENIØRE INGENIØRE Ingeniore Skuespiller Atore Skuespiller Atore Skuespiller Atore Skuespiller Atore Videnskabsmand Scienziato Videnskabsmand Scienziato Videnskabsmand Scienziato Videnskabsmand Scienziato Omsorg Cura Omsorg Cura Miljø Ambiente Miljø Ambiente Fremragende Echellente Fremragende Echellente Forurene Inguinare Forurene Inguinare Vinde Vincere Vinde Vincere Sundhed Salute Sundhed Salute Vigtigste Principale Vigtigste Principale Ingeniør Ingeniare Ingeniør Ingeniare Skuespiller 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 Atore Videnskabsmand Scienziato Videnskabsmand Scienziato Engel Hangelo Hangelo Ingeni Hangelo Ingeni Hangelo Ingeni Hangelo Exempi Esempio Exempio Esempio Exempio Esempio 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 Fremtid Futuro Fremtid Futuro Fremtid Futuro Fremtid Futuro Natur Natura Natur Natura Natur Natura natura pianta rispetto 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 vil selvaggio vil selvaggio vil selvaggio vil selvaggio websted posto websted posto websted posto websted posto rosa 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 exempel esempio soldat soldato soldat soldato framtid futuro framtid futuro natura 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 rosa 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 biletto billet billetto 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 biletto billetto billetto tesi malietta stralse taglia stralse taglia bottegallo bottegallo plást plástica plást plástica genbru a riciclare l'escolta somrael generalmente somrael generalmente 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 forbi passato forbi passato forbi forbi passato forretningsmand uomo da fari forretningsmand uomo da fari forretningsmand uomo da fari biljet biljetto biljet biljetto tesiert malietta tesiert malietta stralse taglia stralse bottegallo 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 plast somrael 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 generalmente generalmente forbi passato forbi passato forretningsmand uomo da fari forretningsmand uomo da fari direkteur direttore direkteur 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 programma programma Commua programma programmato programma atori programma programma tu avvocato jurist avvocato rius avvocato jurist Avvocato Presidente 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 Incub Center Centro commerciale Incub Center Centro commerciale Incub Center Centro commerciale Incub Center Centro commerciale Click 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 Schel Ciotola Schel Ciotola Schel Ciotola Schel Ciotola Ciotola Green Redere Green Redere Green Redere Redere Green Signore Howard Signore Little Your Signore Hoyer Signore nós Sheb sapone direttore direttore programmatore programmatore jurist avvocato jurist avvocato president presidente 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 in köpcenter centro commerciale in köpcenter centro commerciale click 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 skal ciotola skal ciotola grine ridere grine ridere ho er signore ho er signore sieb sapone sieb sapone che che torta che torta che torta che torta gettare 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 piangere scrich piangere scrich piangere stoi rumore stoi rumore stoi rumore stoi rumore cool dio cool dio cool dio cool dio flitti diligente flitti diligente flitti diligente flitti diligente ver tempo metorologico ver tempo metorologico ver tempo metorologico Tempo meteorologico Dyr Animale Dyr Animale Dyr Animale Dyr Animale Overskyd Nuvoloso Overskyd Nuvoloso Overskyd Nuvoloso Overskyd Nuvoloso C'è Nebbia C'è Nebbia C'è Nebbia C'è Nebbia Che Torta Che Torta Crest Gettare Crest Gettare Scrie Piangere Scrie Piangere Stoi Rumore Stoi Rumore Dio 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 Flity Diligente Flity Diligente Ver Tempo meteorologico Ver Tempo meteorologico Dyr Animale Dyr Animale Oversky Nuvoloso Oversky Nuvoloso Tee Nebbia Tee Nebbia Pleasne Ventoso Pleasne Ventoso Pleasne Ventoso Pleasne Ventoso Banana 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 Pannein, banana, pannein, banana, muli, coraggioso, muli, coraggioso, muli, coraggioso. Intelligente Affortunato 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 Asciutto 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 Tum Nebioso Tum Nebioso Tum Nebioso Tum Nebioso Snidig Neboso Snidig Neboso Snidig Neboso Snidig Neboso Sole Sol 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 Solerì, soleggiato, soleri, soleggiato. Reise, viaggio, reise, viaggio, reise, viaggio. Blasene, ventoso, blasene, ventoso. Banan, banana, banana, banana. Modig, coraggioso, modig, coraggioso. Ducchi, intelligente, ducchi, intelligente. Heldì, fortunato, heldì, fortunato. Tchur, asciutto, tchur, asciutto. Tchur, nebbioso, tchur, nebbioso. Snidig, nevoso, snidig, nevoso. Solerì, soleggiato, soleri, soleggiato. Reise, viaggio, reise, viaggio. Turdi, presto. Turdi, presto. Turdi, presto. Turdi, presto. Snemen, tupazzo di neve. Turdi, presto. Temperatura, temperatura, temperatura. Temperatura, temperatura. Temperatura Diventare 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 Ciopo Credere Ciopo Credere Ciopo Credere Troppo Credere Calendario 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 Cyclus Ciclo Cyclus Cyclo Cyclus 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 Cyclo Eali Onesto Eali Onesto Eali Onesto Eali Onesto Sub Sub La minestra Sub La minestra Sub La minestra Sub La minestra Ceno Cameriere Ceno Cameriere Ceno Cameriere Ceno Cameriere Purti Presto Purti Presto Sneeman Pupazzo Pupazzo Neve Sneeman Pupazzo Di Neve Temperatura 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 Blive Diventare Blive Diventare Troppo Credere Troppo Credere Calendario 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 Cyclus Cyclo Cyclus Cyclo Eali Onesto Eali Onesto Sub La minestra Sub La minestra Ceno Cameriere Ceno Cameriere Classico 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 Solskine Luci del sole Solskine Luci del sole Solskine Luci del sole Luci del sole Hill Fortuna Hill Fortuna Hill Fortuna Hill Fortuna Løver Corridore Løver Corridore Løver Corridore Løver Corridore Rheinfullo, piovoso FABEL FABOLA FABEL FABOLA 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 DEJLI BELLO DEJLI BELLO DEJLI BELLO DEJLI BELLO FÖT NATO FÖT NATO FÖT NATO FÖT NATO TREDICI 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 Classico Solskin Luci del sole Solskin Luci del sole Hell Fortuna Hell Fortuna Løver Corridore Løver Corridore Rainful Piovoso Rainful Piovoso Fabel Favola Fabel Favola Dejli Bello Dejli Bello Født Nato Født Tredici Nato Treiden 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 Treige po Drago Treige po Drago Schnee La neve Snee Beskyd Missaggio Beskyd Missaggio Beskyd Missaggio Beskyd Messaggio Mune Luna Mune Luna Mune Luna Mune Luna Falic Pericoloso Falic Pericoloso Falic Pericoloso Falic Pericoloso Fier Vacanza Fier Vacanza Fier Vacanza Fier Vacanza Ves Arriso Ves Arriso Ves Arriso Ves Arriso Invitare Con Ragionare Con Ragionare Con Ragionare Con Ragionare Som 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 Come Som Come Som Come W Am Cam Pris As A Scegliere Snee La neve Snee La neve Beskid Messaggio Beskid Messaggio Mone Luna Mone Luna Fallit Pericoloso Fallit Pericoloso Fier Vacanza Fier Vacanza Wish Arriso Wish Arriso Invitir Invitare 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 Con Ragionare Con Ragionare Som Come Som Come Scegliere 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 Holde Denare Skyndesej Fritta Skyndesej Fritta Skyndesej Fritta Skyndesej Fritta Bi Abbe Bi Abbe Bi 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 Abbe Han Maschio Han Maschio Han Maschio Han Maschio Insaml Recogliere Insaml Recogliere Insaml Recogliere Insaml Recogliere Ec Uovo Ec Uoavo alimentazione alimentazione insetto capitale capitale mantenere holde mantenere skynda fritta skynda fritta bi abbe bi abbe han maschio maschio insaml raccogliere insaml raccogliere ec uovo ec uovo fudder alimentazione fudder alimentazione insekt insetto insect insetto capitale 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 bruciare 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 meling dipingere meling dipingere meling dipingere mol obiettivo mol obiettivo mol obiettivo mol chiesa kirg chiesa kirg chiesa husk ricorda husk ricorda husk husk ricorda hilse sanutare hilse sanutare hilse sanutare hilse sanutare luce luminosa luce luminosa luce luminosa murk buio murk buio murk buio murk buio sto po schi sciare sto po schi sciare sto po schi sciare sto po schi sciare gleam dimenticare gleam dimenticare gleam dimenticare gleam dimenticare breine bruciare breine bruciare meling dipingere meling dipingere mol obiettivo mol obiettivo kirg chiesa kirg chiesa husk ricorda husk ricorda hilse salutare hilse salutare lyse luminosa lyse luminosa morc morc buio Regina, toning, regina, toning, regina. Lido, capo, lido, capo, lido, capo. Rettangolo, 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 rettangolo. Grau, tomba, grau, tomba. Grau, tomba, grau, tomba. Calcum, tacchino. Calcun, tacchino, in en, un astro, in en, un astro. In en, un astro, mais, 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 honing, miele, honing, miele, honing, miele, honing, miele, bloc, bloccare, bloc, bloccare, bloc, bloccare, leg, posare, leg, posare, leg, posare, toning, regina, toning, regina, leder, capo, leder, capo, rettangolo, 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 grau, tomba, grau, tomba, calcun, tacchino, calcun, tacchino, in en, un astro, in en, un astro, mais, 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 honing, miele, honing, miele, bloc, bloccare, bloc, bloccare, leg, posare, leg, posare, leg, posare, marrone, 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 clà, chiaro, clà, chiaro, clà, chiaro, clà, chiaro net notte net notte net notte net notte beròmd famoso beròmd famoso beròmd famoso beròmd famoso venstre sinistra venstre sinistra venstre sinistra venstre sinistra li dritto li dritto li dritto li dritto contor ufficio contor ufficio contor ufficio contor ufficio stolp inviare stolp inviare stolp inviare stolp inviare I löbl è durante I löbl è durante I löbl è durante costruire marrone Clare, chiaro, chiaro, net, notte, net, notte, berömd, famoso, berömd, famoso, venstre, sinistra, venstre, sinistra, lige, dritto, lige, dritto, kontor, ufficio, kontor, ufficio, stolpe, inviare, stolpe, inviare I löbl è durante I löbl è durante Weck, lontano Weck, lontano Weck, lontano Weck, lontano Lont, lontano Lont, lontano Lont, lontano Lont, lontano I nerden Nelle vicinanze I nerden Nelle vicinanze Weck, il giro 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 suggerire mentre mentre sen inviare pse inviare sen inviare imponir impressionare imponir impressionare imponir impressionare imponir impressionare postcode cartolina postcord cartolina postcord cartolina postcord cartolina jan pain serrovia jan pain serrovia jan pain serrovia vic lontano vic lontano laut lontano laut lontano in erden nelle vicinanze in erden nelle vicinanze won il giro won il giro enciudo suggerire enciudo suggerire mirs mentre mirs mentre sin inviare sin inviare imponire impressionare imponire impressionare postcord cartolina postcord cartolina jan pain serrovia jan pain serrovia erbiz mostrare erbiz mostrare erbiz mostrare erbiz mostrare sentire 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 føle sentire allerede ja allerede ja allerede ja allerede ja peso passaggio peso passaggio peso passaggio peso passaggio xm esame xm esame xm esame xm esame tot difficile tot difficile tot difficile ferti povero pòvero ferti povero ferti ferti povero cili presto cili presto cili Presto Cidli Presto Ud Itinerario Ud Itinerario Ud Itinerario Ud Itinerario Fati Perché Fati Perché Fordi Perché Fordi Perché Advise Mostrare Advise Mostrare Føle Sentire Føle Sentire Allered Già Allered Già Passer Passaggio Passer Passaggio Examen Esame Examen Esame Hort Difficile Hort Difficile Fertig Povero Fertig Povero Tidli Presto Tidli Presto Ud Itinerario Ud Itinerario Fordi Perch Perchè For Tidli Perchè Asian Asia Asian Asia Asian Asian Asia Opte Scoprire Opte Scoprire Opte Scoprire Opte Scoprire Yad Cuore Yad Cuore Yad Cuore Yad Cuore Isola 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 Yad Isola Entiske Indiano Entiske Indiano Entiske Indiano Entiske Indiano storico posta posta venli genere venli genere venli genere venli genere loan prestare loan prestare loan prestare loan prestare no raggiungere no raggiungere asian asian asia asian asia opte scoprire opte scoprire cuore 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 isola isola indiske indiano indiske indiano historisk storico historisk storico post posta post posta venli gener gener venli gener loan prestare loan prestare no no raggiungere no raggiungere elektronisk elektronico elektronico elektroniske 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 Igen. Attraverso. Foratming. Attività commerciale. Attività commerciale. Lava med. Cucinare. Lava med. Cucinare. Lava med. Cucinare. Lava med. Cucinare. Drikke. Bere. Drikke. Bere. Drikke. Bere. Pagare. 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 Leo. Modificare. Leo. Modificare. Leo. Modificare. Leo. Modificare. Tun. Cane. Tun. Cane. Tun. Cane. Tun. Cane. Svigte. Faglire. Elektroni. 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 Oprett forbindelse. Collegare. Oprett forbindelse. Collegare. Igen. Attraverso. Igen. Attraverso. Forretning. Attività commerciale. Forretning. Attività commerciale. Lavre mad. Cucinare. Lavre mad. Cucinare. Dregge. Bere. Dregge. Bere. Pitele. Pagare. Pitele. Pagare. Leo. Modificare. Leo. Modificare. Hun. Cane. Hun. Cane. Svecht. Fallire. Svecht. Fallire. Proofo. Bisogno. Pestelle. Ordine. Ordine. Boutique. Negatio. Boutique. Negatio. Pless. Spatio. Pless. Spatio. Sterc. Forte. Sterk. Forte. Sterk. Forte. Cool. Giallo. Cool. Giallo. Langsom. Lento. Langsom. Lander. Langsom. Lander. Langsom. Lander. E fly. Aereo. E fly. Aereo. E fly. Aereo. E fly. Aereo. Udenländsk. Straniero. Udenländsk. Straniero. Udenländsk. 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 Straniero. Lilio. Ligio. Lilio. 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 Brugno. Brug. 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 buzic negozio buzic negozio pless spazio pless spazio sterk forte sterk forte cool giallo langsom lento e fly aereo udenländsk straniero lilje mag mercato mag mercato mag mercato mag mercato rike ricco rike ricco rike ricco rike ricco rike scelvio vendere scelvio vendere scelvio vendere scelvio vendere maestro Maestro When to be? A ritorno When to be? A ritorno A ritorno I am Protietario I am Protietario I am Protietario I am Caccia Yeah Caccia Yeah Caccia Yeah Caccia Fangst Catturare Fangst Catturare Fangst Catturare Fangst Catturare Catturare Orecchio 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 Punto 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 Mag Mercato Marked Mercato RIC RIC RICCO RIC RICCO Séglie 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 Vendere Séglie Vendere Mestro Maestro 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 Ventre Ventre ¿Beast Ritorno? Ventre ¿Beast Ritorno? A y a proprietario, aia, proprietario, ye, caccia, ye, caccia, fangst, catturare, fangst, catturare, orecchio, orecchio, punto, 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 on a sylze, studia, on a sylze, studia, on a sylze, studia, on a sylze, studia, owelius, sopravvivenza, owelius, sopravvivenza, owelius, sopravvivenza, heil, coda, heil, coda, heil, coda, heil, coda, sam, insieme, sam, insieme, sam, insieme insieme table perdere table perdere table perdere table perdere sega sicuro sega sicuro sega sicuro sega sicuro dürt costoso dürt costoso dürt costoso dürt costoso Head. Metà. Comunichia. Comunicare. Comunichia. Comunicare. Devesa. Mossa. Devesa. Mossa. Devesa. Mossa. Devesa. Mossa. Ondersyelse. Studia. Ondersyelse. Studia. Overlevelse. Supervivenza. Overlevelse. Supervivenza. Heel. Coda. Heel. Coda. Samp. Insieme. Samp. Insieme. Table. Perdere. Table. Perdere. Seca. Sicuro. Seca. Sicuro. Dirt. Costoso. Dirt. Costoso. Held. Metà. Held. Metà. Comunicare. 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 Domanda Svei Debole Svei Debole Svei Debole Svei Debole Pili A buon mercato Pili A buon mercato Pili A buon mercato Pili A buon mercato Chemin Salvare Chemin Salvare Chemin Salvare Chemin Salvare Cord Freddo Cord Freddo Cord Freddo Cord Freddo Iaften Stasera Iaften Stasera Iaften Stasera Iaften Stasera Him Cielo Him Cielo Him Cielo Him Cielo Ping I soldi Ping I soldi Ping I soldi Ping I soldi Sunnis Sembrare Sunnis Sembrare Sunnis Sembrare Sembrare Barn Ragazzo Barn Ragazzo Barn Ragazzo Barn Ragazzo Spursmull Domanda Spursmull Domanda Svei Debole Debole Svei Debole Pili A buon mercato Pili A buon mercato Chim Salvare Chim Salvare Cord Freddo Cord Freddo Iaften Stasera Iaften Stasera Him Cielo Him Cielo Ping I soldi Ping I soldi Sunnis Sembrare Sunnis Sembrare Barn Ragazzo Barn Ragazzo Tour Giro Tour Giro Tour Giro Tour Giro Soon Fa Soon Fa Soon Fa Soon Fa Soon Ping Gamba Ping Gamba Ping Gamba Ping Gamba Sete Impostato Sete Impostato Sete Impostato Impostato Sete Mettere Mettere Sete Mettere Sete Mettere Mettere Scope Spingere Scope Spingere Scope Spingere Scope Spingere Telescope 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 giù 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 giocattolo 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 giù terra giù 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 Metere Skubbe Spingere Skubbe Spingere Teleskop Teleskopio Teleskop Teleskopio Ned Ju Ned Ju Legetøj Giocattolo Legetøj Giocattolo Jorn Terra Jorn Terra Blu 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 Aldi fuori. Udenfor. Omskib. Space Shuttle. Omskib. Space Shuttle. Mærkelig. Strano. Mærkelig. Strano. Mærkelig. Strano. Mærkelig. Strano. Mærkelig. Strano. Mube. Skill. Danner. Skade. Danner. Skill. Danner. Skill. Danner. Internet. Sito Web. Internet. Sito Web. Internet. Sito Web. Internet. Sito Web. Procent. Percento. Procent. Percento. Procent. Percento. Procent. Percento. Blu Fly Galleggiante Udenfor Aldi fuori Omskib Space Shuttle Omskib Space Shuttle Strano Strano Blu Morbido Blu Morbido Sky Nube Sky Nube Sky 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 You No Sky Sky saltare un proprio proprio terra io terra terra speciale aquilone glente aquilone aquilone os hanke os hanke n altro n altro and altro luce hvid bianca hvid proprio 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 terra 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 seali speciale seali speciale clente aquilone clente aquilone os hanke os hanke ande altro ande altro cerchio cerchio nascondere schiul nascondere cli roccia cli roccia sax forbici sax forbici sax forbici sax forbici cercare cercare su cercare su cercare chic elemosinare chic elemosinare chic elemosinare elemosinare significare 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 passaporto passaporto insom solitario insom solitario insom solitario insom solitario febbre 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 cartone animato cartone animato schiul nascondere schiul nascondere cleb roccia cleb roccia sax forbici sax forbici sui cercare sui cercare sic elemosinare sic che elemosinare significare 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 pass passaporto pass passaporto insom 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 solitario febbre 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 medicin medicina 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 Bestyrelse Tavola Bestyrelse Tavola Bestyrelse Tavola Bestyrelse Tavola Løbende Che cola Løbende Che cola Løbende Che cola Le bene Che cola Ski Accadere Ski Accadere Ski Accadere Ski Accadere Tect Poesia Tect Poesia Tect Poesia Tect Poesia Show Divertente Show Divertente Show Divertente Divertente Favorit Preferito Favorit Preferito Favorit Preferito Favorit Preferito Character Personaggio Personagg açıl Personagg Personagg di capelli marco marcatore marco marcatore marcatore marco marcatore medicina medicina bestiurelse tavola bestiurelse tavola løbene che cola løbene che cola ski a cadere ski a cadere dekt poesia dekt poesia show divertente show divertente favorit preferito favorit preferito caractere personaggio caractere personaggio clipning taglio di capelli clipning taglio di capelli marco marcatore marcatore portafortuna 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 rallegrare begivenhed evento begivenhed evento begivenhed evento begivenhed evento begiven zo scuotere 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 kone molle kone molle kone molle kone molle henad lunger henad lunger henad lunger henad lunger veti importante veti importante veti importante veti importante un senza un senza un senza un senza obbedire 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 Rapporto Mascot Porta fortuna Mascot Porta fortuna Opmuntre Rallegrare Opmuntre Rallegrare Begivenhed Evento Begivenhed Evento Røste Skotere Røste Skotere Kone Molle Kone Molle Henad Lungo Henad Lungo Vigtig Importante Vigtig Importante Uden Senza Uden Senza Adlyd Obedire Adlyd Obedire Rapport Rapporto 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 Sikkerhed Sikuretza Sikkerhed Sikuretza Sikkerhed Sikuretza Sikkerhed Elektræk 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 Jørne Angolo Jørne Angolo Jørne Angolo Jørne Sikker Astutio Sikker Astutio Sikker Astutio Astutio Factum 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 fatto sceoni assonnato sceoni assonnato sceoni assonnato sceoni assonnato vai strada vai strada vai strada vai strada traffic traffico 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 chauffeur autista chauffeur autista chauffeur autista chauffeur autista køretøj vehicolo køretøj vehicolo køretøj vehicolo køretøj vehicolo sikker sikkerhed sicurezza sikkerhed sicurezza elektrisk elettrico elektrisk elettrico hjørne angolo hjørne angolo sej astuccio sej astuccio factum fatto factum fatto sceoni assonato assonato vej strada vej strada traffic traffico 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 chauffeur autista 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 køretøj vejikolo køretøj vejikolo fo fo po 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 poky junto far cadere anto far cadere troppo far cadere troppo far cadere fumo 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 totale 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 fut pieno echt vero echt vero echt vero echt vero tendi dentista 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 manifesto placate manifesto placate manifesto placate manifesto stoff importa stoff importa stoff stoff importa po po pochi pochi troppo far cadere troppo far cadere troppo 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 Vero? Tendi. Dentista. Tendi. Dentista. Tre. Albero. Tre. Albero. Placate. Manifesto. Placate. Manifesto. Stoff. Import. Importa. Stoff. Importa.